Maxi Balloon! Il pallone più grande dell'estate è arrivato! Arriva fino a 80 centimetri! Gioca dove vuoi tu! Con Maxi Balloon il divertimento è assicurato per tutti! In edicola 3,99 euro! Grandi, bellissime, trasparenti e con mille riflessi! Sono arrivate le bolle giganti! È facilissimo! Il gioco più allegro dell'estate è in edicola a 3,50 euro! In edicola sono arrivate anche le bellissime bolle di sapone dei minicuccioli! A 2,50 euro! Sono prodotti... Spera! Spera!